Beh, qui la storia volge al desio. E così Dorotea, alcuni anni dopo, prima di morire, colta da peste, se avesse potuto scrivere all'unico vero principe del suo cuore, la sua lettera avrebbe recitato più o meno così. Cade l'anno 1527, marito mio. Che strano, ci pensi. La mia vita amorosa si è consumata in soli 2 cicli di 3 anni. Sembra incredibile. No, no, dei primi 3 non ne voglio parlare. Non ricordo più volti, parole, sentimenti, emozioni, se ce ne sono state. Dei secondi 3, quelli vissuti con te, ne porto dentro ogni momento. L'amore è una grande fortuna nella vita degli amanti, non trovi? Tu mi avresti detto, piccola, l'amore rende eterni anche nell'assenza. Non dimenticarlo. E ci avresti avuto ragione. In tutti questi anni in cui le tue calde mani non hanno più stretto le mie, in questi lunghi anni, io non ti ho perso mai veramente. Anzi, non ti ho perso affatto. Mai. Quante volte ho avuto dubbi, pensieri, incertezze ed anche preoccupazioni e dolori. E poi adesso vedi, ora che sono qui, su questo letto, con le carni putride che marciscono con la velocità con cui una belva affamata divora la sua preda, pure adesso la luce del tuo amore placa le mie paure. Sono qui, nella tua terra, qui a Napoli. Sto per morire anch'io. Ma lascia che sia la tua stessa terra a nutrirsi delle mie spoglie. Qui chiedo si costruisca la chiesa di Sant'Aniello, qui a Caponapoli, dove il paradiso nasce e muore, come dicevi tu. Da te, mio Signore, perché sei stato veramente un Signore. Da te, mio Signore, ho imparato l'arte di vivere e di morire. Da te ho imparato l'arte del silenzio e del rispetto, quando, senza mai far domande, hai sorvegliato su quella forte e fragile anima mia, l'anima di una fanciulla, travolta dagli imprevisti della vita, quando senza mai chiedere certezze hai protetto me da ciò che agli occhi del mondo poteva apparire ripugnabile, quando hai coltivato la mia purezza e l'hai tenuta in vita, rigogliosa, orgogliosa, con la sola potenza e la sola magnificenza del tuo immenso amore. Tua, per sempre tua moglie, Dorotea.